Novità in promozione. Radio Incontro Terni. Turn your magic on. Oh, you make me feel alive again. Let a shelter with you, drifting through the wind. If you ever feel the water's way too deep, and all the stars you sing don't hear a thing. Oh. Vi presentiamo oggi Nico David, Turn Your Magic On. Questo è il suo nuovo singolo, ce lo presenta lui. Nico David è un cantante di Berlino con origini siciliane, è tornato con un nuovo singolo ed è appunto questo, Turn Your Magic On. Ciao Nico, benvenuto. Ciao, buongiorno a tutti. Parlaci di questo nuovo singolo. Allora, Turn Your Magic On è paradossalmente uno dei primi singoli che ho scritto, una delle prime canzoni, e risale a circa 4 anni fa. Scritto in realtà originariamente in Sicilia, una collaborazione tra me e il mio chitarrista. Poi però mi sono trasferito a Berlino e ho trasformato tutto, ho trasformato arrangiamento, liriche. La canzone fondamentalmente è un inno all'immaginazione dei bambini. Quel tipo di immaginazione, quel tipo di fede per la magia, proprio turn your magic, accendi la magia, che molte volte perdiamo crescendo, perché molte volte crescendo siamo focalizzati in altre cose, il lavoro, la carriera, e perdiamo il gioco, la magia della vita ci porta un po' lontano da quello che è la felicità, secondo me. Tu sei di origini siciliane, provieni da una terra bellissima, però vivi a Berlino da molti anni? Io provengo da una terra bellissima e sono adesso in questa terra bellissima perché allora mi sono trasferito a Berlino nel 2019, ho vissuto lì per 3 anni in pianta stabile. Nell'ultimo anno però ho lavorato come leader di un quartetto pop su navi da crociere e su eventi tra Stati Uniti, Giappone, c'è stata anche una stagione ai Caraibi. Quindi praticamente manco da Berlino da quasi un anno e manco dalla Sicilia da quasi un anno. Sono tornato adesso per un piccolo break qui quest'estate in Sicilia per riconnettermi un po' alla mia terra. Bellissimo, quindi salutaci la tua terra meravigliosa, che è una delle più belle del mondo. Esattamente, perché io sono nato in Sicilia, ho vissuto qui i primi 15 anni e da 20 anni che sono in giro come un vagabondo. Non cambio città, paese continuamente. Ormai l'inglese è diventata la mia seconda lingua, anzi la mia prima lingua a livello artistico, perché scrivo soltanto brani in inglese, penso in inglese, dormo in inglese. Cioè praticamente è diventato il mio focus principale, soprattutto perché sono appassionato della musica americana, pop, blues, R&B da tantissimi anni. Sì, però comunque il legame con la terra siciliana è qualcosa che è un po' difficile da descrivere, perché restare sempre legato in un certo senso, soprattutto dopo aver viaggiato così tanto, mi rendo conto di quanto sia bello passarsi un'estate intera in Sicilia. Cioè la gente paga non so quanto, migliaia di euro per volare da tutta la parte del mondo, e io ho il privilegio di stare qui in famiglia, di godermi un po' di spiagge, un po' di mare, un po' di cannoli siciliani, non è male. Ci stai facendo venire la voglia di essere in Sicilia con tutte le cose che hai descritto e che sono assolutamente vere. Io ho visitato la tua terra più di una volta e quindi so che è proprio così. Un'estate in Sicilia è una delle cose più belle che ci sono. Nico, volevo chiederti, i progetti futuri? Allora, progetti futuri sono, quest'estate chiuderò il mio EP, quindi il mio mini album di 5 brani. Turn Your Magic On è praticamente il titolo, è il terzo singolo, ma ne ho ancora 2 da pubblicare entro la fine dell'estate. Il penultimo si chiama A Fall in Spring, è praticamente una tipica ballad R&B e pop, una storia d'amore. L'ultimo brano invece si chiama Staying Any Longer, non è assolutamente un brano d'amore, in realtà è un brano che parla di dei miei conflitti con il morbo di Crohn, che è una malattia intestinale che ho avuto per tantissimi anni, che mi ha impedito purtroppo di fare tantissime cose negli ultimi anni, ma ormai è una sorta di sfida, di battaglia che ho vinto quasi
Definitivamente dal 2015, e quindi forse il pezzo a cui sono più legato a livello personale. Comunque, EP sarà finito entro la fine dell'estate, poi a metà luglio, anzi fine luglio, volerò a New York per riprendere questo quartetto pop con cui lavoro, e tramite un'agenzia americana, avremo delle date prima a New York, poi sarò tra Canada, Islanda, Groenlandia e Nord Europa fino all'autunno. E questo mi terrà impegnato un po' tutto l'anno, perché poi dopo andrò in Hawaii e Messico fino all'inizio di gennaio. Quindi quest'estate con la mia musica ho alcune date in acustico in alcuni clubs tra Palermo, Sicilia, tra Palermo, Catania e Siracusa, insieme al mio chitarrista. E poi si vola a New York e si riprende il mio progetto con il quartetto. Vuoi citare i tuoi collaboratori, tutti coloro che hanno contribuito a realizzare questo singolo e collaborano con te per i progetti futuri? Assolutamente sì. Penso di dover iniziare con Crazy Planet Records, che è praticamente il mio label e il mio manager Matt Mueller, con cui siamo sempre in collaborazione, sempre in contatto, ed è quello che è la macchina che fa muovere un po' tutto quello che sono le cose burocratiche. Quindi Matt Mueller, Be Wake Studio è lo studio con cui ho collaborato tantissimo, ho lavorato fino ad ora. Adam Kesselhout è il nostro producer Lucky, in arte Lucky, e ovviamente Soar Music Group, l'agenzia che ha praticamente promosso tutto fino ad ora dei miei singoli, e We Believe Germany, che è praticamente il publisher con cui ho lavorato fino ad ora. Qui sono le persone principali con cui ho lavorato. Ci sono tantissimi nomi, tantissimi musicisti che hanno, insomma, spinto la macchina Nico David fino adesso. Come sai, purtroppo nella musica le cose cambiano. Adesso Berlino non è esattamente il mio punto di ripartenza, perché forse il mondo americano mi sta chiamando. Quindi non so come le cose cambieranno, però volevo ringraziare tantissimo tutte queste persone, perché senza di loro non ci sarebbe stato né Journey Magic Con né Nico David fino ad ora. Grazie. Grazie a te. Vogliamo dare i contatti social in chiusura? Assolutamente sì. Allora, mi trovate ovunque con Nico David, Nico David, quindi YouTube, tutti i digital platforms, Spotify, Apple Music e Amazon Music, e poi soprattutto su Instagram con Nico David trattino in basso Music, soprattutto con TikTok, Nico David Music, tutto quanto attaccato. Sì, mi trovate assolutamente lì in tutte le piattaforme. Troverete sia novità riguardo ai miei singoli, sia post e video di me girando tutto il mondo, tra Giappone, vabbè, Giappone è già passato, Canada, Nord Europa. Quello che ci tengo un po' a specificare è che la musica insieme al viaggio sono le due cose che porto avanti più di tutto nella mia vita. Non posso fare l'una senza l'altra. Quindi, se siete anche appassionati di viaggi e di scoperte di culture in altri paesi, insomma, seguitemi su Instagram, Nico David trattino basso music. Grazie, grazie Nico. In bocca al lupo per tutte queste tue bellissime cose che ti vedranno protagonista nel futuro e noi magari ci sentiamo al prossimo singolo. Grazie mille, come dicono in America, break a leg. Un bacio a tutti, ciao! Ciao, ciao Nico. Let a shelter with you, drifting through the wind. If you ever feel the water's way too deep, and all the stars you sing don't hear a thing, oh, come on. Show 'em what you're worth. Just own the moment. Just own the night. Hey, let's run and lose our minds in gardens we can care about. But promises ain't I'll never let you go. But take you back to the time we. Magic on.
turn your magic on. Turn your magic on. Turn your magic on. They say that you're too small to be considered, but you're already big enough to sing on love. Go on and leave your fingerprints on Venus. Just own the moment, just own